Un vento di tempesta un giorno travolse e devastò la mia vita. La morte prese a cavalcare il suo cavallo folle e a seminare morte e distruzione. Sembrò che le fiamme dell'inferno fossero salite fin sulla terra per bruciare ogni cosa. La morte prese a cavalcare il suo cavallo. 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 Ehi, sorellina Non è pronto da mangiare? Fra un minuto è pronto Ho una fame da lupo E non dimenticarti di portarmi il regalo Domani è il mio compleanno Te lo prometto Questa volta ti giuro che non lo dimenticherò Fa presto a tornare Sì, sì, torno presto Io vado, papà Comprami del tabacco, sono quasi alla fine E non ti dimenticare di portare qualcosa anche per tuo fratello Va bene, d'accordo E non ti dimenticare di portare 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 Dopo quello che è successo E' inutile parlare d'amore Non ti dimenticare Nei Papà! Papà! Assassini! Grazie a tutti! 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 Che sei venuto a fare? Se sei venuto a portarmi il denaro, potevi farlo anche domani. Oppure sei venuto qui per un altro motivo? Ecco quanto ancora vi doveva mio padre. Contateli. E adesso datemi la carta della mia proprietà. Virginia! Portami qua la carta del Ranch. E McDonald's hanno pagato. E non la carta del Ranch. Ti morono! E non lo ha mai! E non lo ha mai! E non lo ha mai! Virginia, rientra in casa Voi, McDonald, non avreste mai avuto il mio ranch e le mie terre Se tuo padre non mi avesse inchiodato a questa carrozzella per tutta la vita Voi volevate ucciderlo e lui si è difeso Ma oggi l'hanno assassinato, uccidendo con lui anche mia sorella e mio fratello Voi, McDonald, vi siete sempre fatti odiare da tutti Qualcuno si è vendicato Allora, Stuart, sarà vendetta per vendetta Allora, stai Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie, amico. Chi ti dice che ho bisogno d'aiuto? So tutto. Spiegati meglio. Questa mattina mi trovavo nei pressi del tuo ranch, quando ho sentito gli spari e ho visto bene gli uomini che hanno ucciso la tua... Chi sono? No, fidati di me. Seguimi. Barrica te li troverà. So? So? Grazie a tutti. Ehi, dacci da bere. Bevi, amico. Ne hai bisogno. Ehi, il tavolo col panno verde. I due solo a destra. Ehi, il tavolo col panno verde. Se hai dollari, siediti. Ehi, il tavolo col panno verde. Cinquecento. Mille. Passo. Cinquemila. Non hai guardato le carte? Non serve guardarle. Non vedo. Non vedo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Usi bene la pistola. Ora gli altri, Barrica. A Pueblo troverai una porta segnata con una croce. Lì ce ne sarà un altro. Amico, andiamo a scurarci una bottiglia. Vieni. Togliti dai piedi. Venite. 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 Succaro. Ecco. Ecco. Via, via. Ha! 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 Ciao! Sì, sì. Chi sei ? Cosa cerchi ? Sono Ciamango MacDonald. Ti ho disturbato ? Che cosa vuoi da me ? Vieni qui. Avvicinati. Li conosci questi ? No, non li conosco. La bambina che ride era mia sorella. Il ragazzo mio fratello. L'uomo che li abbraccia mio padre. Guardali per l'ultimo istante. Guardali ! Che vuoi fare, Ciamango ? Io non c'entro. C'ero, ma mi ci hanno costretto. Mi volevano uccidere. Io sono un poveraccio. Vivo con mia moglie. Lavoro per guadagnarmi un pezzo di pane. Ciamango. Guarda. Vedi. Lo mangio. E poi io posso aiutarti. Mi conosco. Sono stati... Sono stati fratelli Smart. Pagati dal vecchio Stuart. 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 Perdonami, Ciamango. Perdonami. Ti chiedo perdono. a Dio, non a me. Tu sei concetto, vero? Sì, signor. Sì, signor. Sì, signor. Oh, Gico. Lo hanno ammazzato. Ora come farò senza di lui? Oh, Gico. Fatti coraggio. Lo porterò a San Juan. Lo seppellirò accanto ai nostri cari parenti. Vai, vai a prendere il suo cavallo. Tiro. Maldito, è mila. Bello. Bello. Sbrigati, dammi un'altra bottiglia. Sta' attento, Gico. Hai già bevuto troppo. Oggi alla banca di visita ci sono centomila dollari. E tuo fratello non sarà certo contento di vederti in queste condizioni. lascia, sta zitto. Esci fuori. Esci. Esci fuori. Cosa c'è, Jack? Ti sei preso la mia donna. E anche se sei mio fratello. Ti sei preso la mia donna. Ricordati che hai sulla testa una taglia di 5.000 dollari. E se continui ad ubriacarti un giorno o l'altro. Andiamo. Calmate. Sto azzitto, bastardo. Dammi un'altra bottiglia. Ehi, Jack. Ehi, Jack. Andiamo. Sesso. Bravo, Jack Tuo fratello non sa giudicarti Deve ancora nascere l'uomo che riscuoterà la tua taglia Offrimi da bere, Jack Sguardrina Ho chiesto da bere a lui, non a te Allora, Jack Vieni, berremo insieme, di sopra Allora Allora Jack Smart Sono Ciamango MacDonald Allora Vieni a darmi una mano Cosa volete Sono un vecchio amico di famiglia Ho saputo della sua morte E allora? Vorrei portarlo nel Montana Riposerà vicino ai suoi genitori Cosa avete da ridere? Sono quarant'anni che faccio questo mestiere E ne ho conosciuta di gente come te La taglia fa gola a tutti, no? È da parecchio tempo che Jack Smart e suo fratello Dick sono ricercati per furti, rapine e omicidi E lui vuol farci credere Dacci delle bottiglie Spero che Jack non vorrà la sua parte di questi centomila dollari Dov'è mio fratello? Dove si è cacciato? Io ho chiesto dove è mio fratello, rispondi Non vorrei darti una brutta notizia Parla L'ha ucciso Ciamango Quel maledetto Il cadavere di tuo fratello L'ha preso sé Quel maledetto Bastardo Vada al denaro Può впede L'ha ucciso Quinti Dagli una sepoltura degna di lui. Una sepoltura di prima classe. Non ridere, c'è il parente del montano. Allora, Scott. Allora, che cosa? Che tu e i fratelli smart siete un branco di buoni a nulla. Eppure io vi pago, a suon di dollari. La partita non è ancora chiusa. Fino a quando Ciamango è in vita, io non riavrò mai la mia proprietà. Mai! No, non. Fino a quando... Grazie a tutti. Ah, Dick, spero che sei venuto a portarci una buona notizia. Ha detto a te. Jack, mio fratello è morto. L'ha ucciso Ciamango. È più svelto di quanto noi avessimo previsto. Ma sicuramente tuo fratello era ubriaco, come al solito. Chiunque sarebbe riuscito a farlo fuori. Ascoltami, vecchio. Stando così le cose, è bene che troviamo una via d'accordo. La vita di mio fratello vale molto di più del compenso che ci hai dato per uccidere i McDonald's. Quello che hai avuto è abbastanza. Se pretendi dell'altro denaro, devi uccidere prima Ciamango. Adesso basta. Fuori tutti. No! Questa è abbastanza. Mamma! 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Presto vi porterò Dick Smart e Benson. A presto, sceriffo. Ciamango, li conoscono. Sono stati... Sono stati fratelli Smart, avviati dal vecchio Stuart. Voi, McDonald's, vi siete sempre fatti odiare da tutti. Qualcuno si è vendicato. No, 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 no. Stuart, sono Ciamango. Vieni fuori. Vieni. Vieni. Arrivi tardi, Ciamango. L'hanno già ucciso. Oggi ho scoperto la verità. Ti chiedo perdono anche a te, mio padre. Inizio. V Parceco. L'hanno già ucciso. Vieni. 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 A presto. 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 A presto.